Eccoci qua, buongiorno bambini, bambini di tutte le età, per questa nuova giornata di racconti. Oggi sono particolarmente felice di raccontarvi Serpentina, di uno scrittore che si chiama Luigi Capuana, nato a Mineo, in provincia di Catania, ed lui era uno scrittore meraviglioso, era uno scrittore verista, quindi uno scrittore anche per così dire, per grandi, anche se lo sapete ormai come la penso, non ci sono racconti per grandi, racconti per bambini, solo racconti belli e racconti brutti. E lui scrisse, tra le altre cose, delle fiabbe, fiabbe a cui io sono molto legata. Per me Luigi Capuana è una persona di famiglia, perché il primo contatto con le fiabbe lo ebbi proprio con mia nonna che mi leggeva Luigi Capuana, che a sua volta veniva letto a lei dal padre. Allora sentiamo la storia di Serpentina, la ragazza dal dente d'oro. C'era una volta un re e una regina. La regina era incinta. Un giorno passò una di quelle zingare che van dicendo la buona ventura, e il re la fece chiamare. Che partorirà la regina? Maestà, un serpente. Quelli trasecolarono e che dovevano farlo? Ammazzarlo appena nato? Allevarlo? Dovevano allevarlo. La povera regina dette in un pianto di rotto, chi avrebbe allattato una bestia così schifosa? Lei sarebbe morta dal terrore e poi se le mordeva il seno? Maestà, non abbiate paura. Avrà un dente soltanto, un dente d'oro. Infatti la regina partorì un serpentello verde-nero che subito, appena nato, sguizzò di mano all'allevatrice, si attaccò alla poppa della mamma e si mise a poppare. Quando fu addormentato, il re gli aperse la bocca e vide che aveva davvero soltanto un dente, un dente d'oro. Però siccome non voleva che quella loro disgrazia si risapesse, fece dire che la regina aveva partorito una bella bimba ed era stata chiamata Serpentina. Serpentina cresceva rapidamente e quando apriva la bocca il suo dente d'oro straluccicava. Un giorno ripassò quella zingara e il re la fece chiamare. Dimmi l'avventura di Serpentina. Buona o cattiva, maestà? Buona o cattiva? La zingara prese in mano la coda di Serpentina e si mise a osservarla attentamente. Scrollava la testa. Zingara, che cosa vedi da farti scrollare la testa? Maestà, vedo guai e non c'è rimedio. Maestà, bisognerebbe interrogare una più sapiente di me, la fata gobba. O dove trovare questa fata gobba? Prendete del pane e del vino per otto giorni e camminate sempre dritto, badiamo senza voltarvi indietro. All'ottavo giorno vi troverete avanti a una grotta. La fata gobba abita lì. Va bene, disse il re, partirò domani. Prese le provviste per otto giorni e si mise in cammino. Quando fu a metà strada, maestà, maestà, stava per voltarsi ma si ricordò della raccomandazione della zingara e tirò dritto. Un altro giorno ecco dietro a lui un urlo di creatura umana. Ai, mi ammazzano, ai! Il re si fermò, irresoluto. Quel grido strappava l'anima e stava per voltarsi, ma si ricordò della raccomandazione e tirò dritto. Un altro giorno ecco alle sue spalle un gran rumore come di cavalli che corrono al galoppo. Bada, bada! Spaventato, stava per voltarsi, ma si ricordò della raccomandazione della zingara e tirò dritto. Giunto davanti alla grotta, cominciò a chiamare. Fata gobba, fata gobba! Gobbo sarai te, rispose una voce e il povero re, sentitosi un po' di peso sulle spalle, si tastò. Gli era proprio spuntata la gobba. E ora che fare? Come tornare indietro con quella mostruosità? Risolse di tornare di notte perché nessuno lo vedesse. La regina, accortasi di quel gonfiore sulle spalle, gli domandò. Maestà, che portate addosso? Porto la mia disgrazia. E raccontò com'era andata. La regina si risolse di tentar lei. Fra donne si sarebbero intese meglio. Fece le sue provviste di pane e vino per otto giorni e partì. A metà strada, maestà, maestà! Lei sbadatamente si volta e si trova tornata indietro donde era partita. pazienza, ricomincerò. La seconda volta, più in là di metà strada, ecco alle sue spalle un gran rumore, come di cavalli che corrano al galoppo. Bada, bada! Presa dallo spavento si volta e si trova di nuovo al punto di partenza. Allora da scaltra disse a re. Maestà, duratemi le orecchie con cotone e versatemi su della cera. Così non sentirò nulla e potrò finalmente arrivare dalla fatagobba, altrimenti non ci sarà verso. Il re le turò le orecchie a quel modo e lei partì. Giunta davanti alla grotta, si sturò le orecchie e picchiò. Picchia, ripicchia, non rispondeva nessuno. Lei non voleva chiamare e dava all'uscio col bastone a due mani. Chi è? urlò finalmente una voce. Che cercate? Son io, cerco la fata. Quale fata? Di fata ce n'è tante. La fata gobba, le scappò di bocca. Gobba sarai tu. La regina si tastò subito le spalle. Le era proprio spuntata la gobba. Tornò anche lei di notte per non esser veduta. E il re prima di ogni cosa le guardò. Maestà, che portate addosso? Porto la mia disgrazia. E raccontò com'era andata. E tutto questo per serpentina? Ma schiacciamole la testa. La mala fortuna ci viene per lei. Il re non sapeva risolversi. Non era sangue loro. Farò di testa mia, disse fra sé la regina. Ed inascosto al re chiamò una guardia di palazzo. Prendi questa cassettina. Battene in un bosco. Quando sarai lì, farei una catasta di legna. Ve la metterai su e la darei fuoco. Finché non sia consumata, non dovrai tornare indietro. Maestà sarà fatto. Intanto il re ordinava che gli si chiamasse la zingara. Dimmi l'avventura di serpentina. Buona o cattiva, maestà? buona o cattiva. Maestà, serpentina corre pericolo di morte. E se muore serpentina tutto il regno va in rovina. Ma che pericolo può correre nelle stanze reali? Maestà non è più lì. Quando il re apprese quello che sua moglie aveva fatto, cominciò a strapparsi i capelli. L'oro rovina era compiuta. povera serpentina, dove sei? E una voce lontana, lontana. Maestà, sono nel bosco. E che fai? Sento strani rumori. Il re ordinò. Mi si selli il miglior cavallo della mia scuderia. Montò a cavallo e via come un fulmine per la strada del bosco. Di tanto in tanto si fermava. Serpentina, dove sei? Maestà, in mezzo al bosco. Ora la voce era più vicina. E che fai? Maestà, ho troppo caldo. Il re spronava il cavallo. Avrebbe voluto che volasse. Ma quando fu in mezzo al bosco, vide una gran fiamma. Serpentina, dove sei? Maestà, in mezzo al bosco. La voce era vicinissima. E che fai? Pelle nuova, maestà. Il re corse alla catasta in fiamme, senza curar di scottarsi, tirò la cassettina fuori dalla brace. L'apri in fretta e furia, e vide scappar fuori una ragazza di belle forme, se non che avea la pelle tutta squamosa, come quella di un serpente. Troppo a fretta, maestà ora non potrò più maritarmi. serpentina non aveva avuto il tempo di far la pelle nuova, e dava in un pianto di rotto era inconsolabile. Lasciatemi qui sola, andrò dalla fata gobba. Non potendola persuadere altrimenti, il re l'abbandonò in mezzo al bosco e tornò a Palazzo Reale. Ma serpentina, gira qua, gira là, non trovava l'uscita. Vide uno scarafaggio, scarafaggio, scarafaggino. Se mi conduci dalla fata gobba, ti faccio un magnifico regalo. Non la conosco, e tiro via. Più in là, vide un topolino. Topolino, bel topolino, se conosci la fata gobba e mi conduci, ti faccio un magnifico regalo. Non la conosco, e tiro via. Più in là, vide un usignolo in cima a un albero. Usignolo, bell'usignolo, se mi conduci dalla fata gobba, ti faccio un magnifico regalo. Mi dispiace, ma non posso. Aspetto la bella dal dente d'oro che deve passare di qui. Usignolo, sono io la bella dal dente d'oro. E mostrò il dente. Oh, regginotta mia, sono tant'anni che ti aspetto. L'usignolo divenne a un tratto il più bel giovane che si fosse mai visto. La prese per mano e la condusse fuor del bosco. Giunti davanti alla grotta, il bel giovane picchiò. Chi siete? Sono io, è serpentina. Che volete? La fata regina. La grotta si spalancò e si vide il gran palazzo della fata gobba, ma bisognava dirle fata regina, se no l'aveva male. Benvenuta, figliola mia, ti aspettavo da un pezzo. Questo giovane è figlio di un regnante. Una maga gli aveva fatto l'incantesimo e per romperlo ci voleva la ragazza dal dente d'oro. Ora dovrete sposarvi. La regginotta con quella pelle squamosa era un orrore. La fata gobba cominciò a strofinarla da capo a piedi e in poco tempo la ripulì, tanto che non pareva più neanche lei. Era così bella che abbagliava. La regina, come intese che serpentina stava per tornare, montò su tutte le furie. Se viene lei partirò io, è la nostra cattiva sorte. Ma saputo che quella recava lunguento da far sparire le gobbe, le andò incontro con il re e tutta la corte. Fecero grandi feste e vissero tutti felici e contenti. E noi citrulli ci mettiamo i denti. Grazie per avermi ascoltato e da me da serpentina un bacio grosso.